Siamo nel Museo Archeologico Nazionale di Mantova, dove è collocata la teca di questi due giovani che sono stati ritrovati all'interno di una sepoltura nell'area di Valdaro nel 2007. E la scoperta ha suscitato subito un notevolissimo interesse per due ragioni, perché i giovani appaiono come abbracciati e perché nell'epoca a cui si riferisce la sepoltura, che è il Neolitico tardo, quindi 3500-3100 anni prima di Cristo, non sono molto diffuse le sepolture di due corpi all'interno di una stessa tomba. I due amanti si abbracciano. Già 10 anni fa, quando fu scoperto appunto questo importante ritrovamento che ebbe eco in tutto il mondo, iniziai proprio a scrivere questa storia che poi rimase un po' nel cassetto. Quando l'anno scorso fu inaugurato il Museo Archeologico, sono venuto qua, li ho visti in questa teca e ho detto devo ultimare questa storia, devo ultimare questo lavoro. Quindi nacque appunto Gli amanti di Valdaro, quando nacque la parola amore. Ho dato un nome ai due personaggi, Ulam e Naore. Naore era una filatrice molto esperta e Ulam invece era molto esperto nell'attività legata alla lavorazione della selce. E quando venivano citati il loro nome diventò poi Amore, Ulam, Naore, Amore. Devo dire che per quanto riguarda la costruzione del testo e l'ambientazione di questa storia, un'altra mia grande passione, che è l'archeologia, mi ha dato la possibilità appunto di creare questa vicenda adattandola proprio al periodo del Neolitico. Siamo 3 studenti del Liceo Scientifico Belfiore e stiamo portando avanti il nostro progetto di alternanza scuola-lavoro qui al Museo Archeologico Nazionale qui a Mantova. Nell'ambito degli oggetti narranti abbiamo scritto la storia, una fiaba sugli amanti di Valdaro dedicata ai bambini, che si può leggere qui nel video, però comunque insomma è dedicata a tutti, ecco. Il lavoro in questo museo ci è servito innanzitutto a conoscere i reperti del territorio mantovano e anche a sfruttare le nostre conoscenze tecnologiche appunto per la realizzazione di questi video e anche ad interagire con il pubblico, che può essere quello di bambini ma anche di comunque studenti del nostro liceo, poiché abbiamo fatto appunto le guide presentando il nostro lavoro.